Medici, un cecchino e un ingegnere E un mitragliere Aspettate a partire Ok, andiamo La sinistra e qualcuno che passa per il tunnel a fare casino Dobbiamo piantare prima su B Questo io per il tunnel allora Davanti io e venere Ken No, Ken, no, sei medico, vieni da sinistra Ah, no, appunto, appunto C'è già uno sniper che sta andando sopra le macerie E sta facendo porcate, non mi va bene, ma Sì, a sinistra Corso su a sinistra, lo vado a prendere adesso, il bastardo Eccolo qua Preso, sì No Niente, mi ha preso Oh, buona Come hai fatto a sopravvivere, tra l'altro Ho visto che ti ha beccato e li sono andato addosso Dai, ci sono, ci sono No, Draco, vai Ancora Ce n'è uno là, proprio sopra la bomba Cazzo, non muove, sopra l'altro Eh, Draco Eh, si troppo lo scopare No, no, mi spawno su di voi, tranquillo No, ma che cazzo Dov'è arrivato? Venner resisti che vengo No Oh, porca d'ogna Figa Potrebbe pure di reserve Eh, meraviglio Dai, Draco, sono dietro di te, occhio No, questo è la luce d'attica A me mi ha rotto il cazzo, eh Ma dai, ma guarda sto qua Ma che cazzo di buggato è, figa Sai, si gira proprio quando sei indietro di lui Ma che cazzo è Porco due C'era il cecchino Che rottura di cazzo Ken, vengo su di te Oh no, che cazzo Resco a prenderlo quel tenente race Ma sta dietro questo Che cazzo è Uno sulle passarelle, occhio Sulla passarella, si, si Io sto andando a plantare Eh, sono anch'io con te Vai, planta Aspetta, sta venendo uno, sta venendo uno Dai tunnel Uno l'ho preso C'è più di uno dai tunnel No, dai, no, doveva morire Aspetta un attimo, che hai detto che le pistole d'attiche non andavano utilizzate No No, questo è la p... Oh, questo è la p... No, ancora fatto Questo è la p... M9 tattica, oh, bello M9 tattica Eh, adesso io diciamo Questo c'ha la M9 tattica Aveva la luce tattica, porcata Porcata, porcata, porcata Comincia a chiamarli E questo c'ha la M9 tattica, per cortesia Porcata, porcarata Stalla, stalla Ah, oh, va, porco Dio, va, prendetelo, cazzo No, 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 ragazzi, oh, no, non è possibile No, prende tutti quello lì, eh, prende tutti quello lì È bagato, ho bagato dentro qualcosa, non riesco a capire È bagato, ho bagato dentro qualcosa, non riesco a capire È bagato, ho bagato dentro qualcosa, non riesco a capire È bagato, comunque chiamali Oh, ferma... Sì, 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 fermi tutti Sì, sì, fermi tutti Lo invito Che due coglio... Sì, tu sei registrato la partita, quindi voglio dire Ah, io non l'ho vista, però la luce tattica Non l'ho deciso, ma... Vabbè, è alla vista griglia No, no, è alla vista anche io Ma, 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 ma... Rubber Ah, il... Il loro detto è il rubber Sì, sì Dimmi Avete usato la... Una pistola tattica Adesso... Io lo dico io Ken, non andare avanti te, vado avanti io Non passate dal tunnel che c'è il camperone bastardo, cioè Tutta a sinistra c'è il cecchino, regà, quello che becca sempre Sì, sì, è allucinante Sempre... Da dietro, dracu, sta arrivando Tu, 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 tu Adesso, adesso io Bravo 12.000 C'è il cecchino Sempre lì Ah, mi ha preso Bravo lui con il like, eh, bravo lui E il cecchino sta sempre lì, regà No, da dietro Figlio di puttana Ragazzi, le scale ce n'è uno Ce n'è uno piantato solo sulle scale Vabbè, aspetto che spawnate Occhio, occhio alle scale lì, eh Ciao, Ruben Oh, l'ho preso quel bastardo che camperava col bipode Niente, c'era il suo amichetto Vai, vai, vai Planto, planto, dai, dai, dai Ma sì, se plantiamo su A non serve a un cazzo Dobbiamo plantare su B Vaffanculo Se è il segnalatore di movimento comunque su B Se non venissi che accolto Mi penso pure io No, ragazzi, stanno arrivando da B verso A Sono sulla passarella Ho preso il cecchino da sinistra L'ho preso il cecchino da sinistra, raga Si restano Eh, vaffanculo, va La K74 di merda Ah, dai, è scoppiata Adesso dove passiamo? Dalla sinistra? Eh, per forza Il cecchino l'avevo preso, però so dove si mette Si mette sulla strada dritta, in alto Soprattutto la sinistra Eh, sì Sto a prenderlo io, l'ho già preso prima Si campra come una merda Non c'è, non c'è Oh, cazzo Controlla se ci siano miei davanti, perché Ti seguo, Venner, aspetta che vado avanti io Vai Vai, piano, piano Fermati, fermati qua Ma porco, due No, dov'era questo? C'è quello lì, c'è C'è quello lì Non ci riesco, cazzo Non ci arrivo No, ma per chiaro Un metro Un metro ho fatto Dove cazzo l'ha messa la mina, questo? Per te la Non c'è Non c'è Un metro, un metro ho fatto Cazzo, proprio là Lo doveva mettere Allora, ce n'è uno sulla sinistra in fondo A sinistra da B, visto da noi E io sono su B Quando morite spawnate su di me Sono abbastanza messo bene Ma dai, ma è allucinante che non è morto questo Ma ragazzi, questi qui stanno avanzando Dio, caro Di quella troia Guardalo qua Il bastardo Porco, due Se mi ammazzava ancora Scleravo Sto plantando Eh, spawno su di te Dai, dai Ci sono Sto posto di merda Non c'è neanche un Rega, c'è un ciocchino dietro È scappato Da destra, cazzo Davanti a B È sopra Eccolo qua Ma quanti figa sono No Mi hanno ucciso Laser, laser Allora adesso gli dici che hanno rotto i coglioni Perché c'è il laser Per cortesia Ma il laser vale Il laser vale Ma guarda, guarda qua, vale Scusa il laser No, hanno splantato Ma dai, ma non c'era Non stavate controllando No, ce n'è uno qui Ma va a cagare Ma chi c'è Ma no, ma perché non è esplosa Ma non c'eravate di tutti voi Riplanzo io, ragazzi Ok, ce n'è uno Vabbè, ma porca la puttana Oh Che cazzo Porco, due Bastardo Vado sul Phoenix No, ci sono le mine Stai attento Eh, infatti Ok, bene Buono, sono sceso già dal Phoenix Ma figa, ma Come hai fatto a splantare prima? Come cazzo ho fatto? Sono arrivati Erano i due lì Eh, ma prima dico Sì, io ho plantato Non mi sono stati anche due Aspetta, va là Fermo che devi mettere qua Pecchino di merda Hai lo tuoi coglioni Mettrati qua, hai capito? Passo da sinistra, va Passiamo dalla vecchia bomba Eh, però io ho visto che la gente lì si va a mettere sul tunnel Sono lì Sono lì sempre su quei ponti di merda Ma dov'è che camper, eh? Sto qua Ah, eccolo là Oh Non è crepato Va bene L'ho ucciso però Vaffanculo Sto plantando Dai, dai, dai Andiamo Avanziamo Io sto sopra la bomba proprio, eh Oh, no Ok Arrivano da, raga Dal tunnel Se vi avvicinate Bene, ho preso uno Adesso è sponso di te, dacu Uno l'ho preso Dalla, dalla Dalla russa Dalla russa L'ho preso? Occhio, sta avvenendo Ce ne sta uno e sta avvenendo, raga Oh, cazzo Finalmente Mamma mia Che cazzo Oddio, due Occhio Supporto Supporto Eh, vabbè, certo No, no Dove cazzo era sto qua Non si capisce bene Che Dai, vabbè L'abbiamo preso L'abbiamo preso I cecchini erano già qua I loro cecchini Stanno sdraiati Principalmente Non fanno altro In questi spazi Grandi Che preparo già I camper estremi Speso Ce l'avevi dietro Eh, ho visto Non so come ho fatto a sprovvivere Ho plantato Dietro, venga Ce n'è uno dietro Cazzo Stava arrivando Ma dai Con l'M100 Ma domani Dai, difendiamo Aspetta che sto Uno, cinque secondi Bracu Tu copri le spalle Meglio le copro a te Eh, certo Dimmi se ti beccano Ok Ok, preso Vai Correre tutti su B No, mi ha preso Uno destra Destra, Ken Destra Ok, animo Buona Ce n'è uno Sulla terrazza Cazzo Niente, niente Arrivo, arrivo 10 gi Aspetta, non restare mai Ressa Venere, basta Ok, resta in camara Eh, ormai Va bene, va bene Se avessi capito dov'è Ah, eccolo là Vai, l'ho preso L'ho preso, l'ho preso Sono, sono alla destra Ho preso quel mitraglione Io, eh Ho preso Sto plantando No, ma dai Mancava un decimo Porco, due Ho plantato? Abbiamo plantato Abbiamo plantato Non è possibile Ok, grande Copritela Però la bomba Copritela Io non ci sono Sono morto No, con l'M240 Eh, sicuro lì Il camper assopra le cose Dai, dai, dai Bella, raga Bella Dobbiamo beccare Prima Quella più difficile Da prendere Che abbiamo tenuto Quasi fino alla fine Prima Quella dentro Quella dentro Prima Hanno messo Un segnalatore Di rientro Verso la parte Dove arrivavamo noi Quindi attenzione Sono dal lato opposto Adesso qualcuno Adesso a sinistra Sì Eccoli là Eccoli là Eccoli lì Eccoli lì Cecchino Cecchino di merda Mamma mia Quella è cattata È passato Sì è passato Aveva la lucella Il riflesso Del temile Ma dove era Quell'altro Dai, dai Sono dietro di te Figa Granata Cazzo No Sono su di te Aspetta Ok Mi sta andando Di merda Adesso Che si vanno E giro da dietro Dico io Va le punizioni Ragazzi Vai Sto avanzando Un attimo Io Sono Occhio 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 Ma non è Faccibile Sto plantando Sto plantando Su A Plantato Vai Sono io Sono io Guarda a destra Coprite A Coprite A Coprite A Sulla destra Fiammer Phoenix No Non è morto Eh vabbè Erano tutti lì Però Ragazzi Mi ha fatto spawnare In culo Perché Ma che cazzo Non ho segnato Le di movimento Raga L'ho preso Ok Ma dimmi Teo Ragazzi Arrivo col Phoenix Mi ha fatto Spawnare Di Boh Eh per forza Se qualcuno Passa dal tunnel Di sotto Spastore tunnel All'entrata Verso Su B Raga Vai Ok li ho presi Quelli su A Appena si sono spostati C'è un altro È peggio Sto plantando Su A Venite Su A Venite Sì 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 Sto arrivando Sto arrivando Un secondo Campioratevi Campioratevi Su A Abbiamo fatto Il diversivo Su B Sto guardando Davanti Corridoio lungo Sto guardando Alla destra Di dove difendevamo Prima Ok Vai Vai L'ho preso Uno Però mi hanno ucciso Dalla destra Raga Dalla destra Vi ho lanciato Una granata Dalla destra Sì sì Ne ho preso Uno E abbiamo battuto Ok Grande Bella cazzo Sì Grande Dani Che hai plantato Su B Cazzo Grande Quanti cazzo Erano qua Dai Raga Dai Raga Granata Cazzo Ragazzi C'è uno Su A Su B No No Raga Tutti da lì Tutti da lì Sono subito No Eh buona Dai Tranquillo Dai Dai È pieno di gente È pieno È pieno Eh non c'era nessuno Dei nostri Ok Ti ho una granata Orcio Eh grazie In due avete tirato la granata su di me Eh volevo E' sicuro che non ci fosse nessuno Ah sì plantate Ah no hai ragione Hai ragione Plantato No me stavo a aspettare Sto padre marronno di me C'è un altro Eh ma che cavolo Non mi fa muovere Mi restate però È capito Ho capito Ma figa Venere resisti cazzo Allora mi levo È importante che resisti È importante che resisti Ma come L'ultimo secondo Non mi fa spawnare Sto banner Perché Eh aspetta Devo spawnare prima io Aspetta un secondo Vai ora Ok Hanno rotto il cazzo Tutti due dai ragazzi È il momento giusto Sono in due Dai sto plantando Dai Lancio granate a caso fuori Dai rega guardo gli scalini Arrivano Sono in tre Io sono sulla bomba Io sono sulla bomba Ok ne ho presi due L'altro non so dove è finita No Davi benissimo là Davi benissimo là No Occhio destra Minchia Ci ho messo due ore a girarmi Sì Cazzo Sì Vaffanculo Porca troia Adesso dobbiamo vendicarci In difesa Fica dobbiamo